Grazie a tutti. Bene il centro. Questo qua, questo qua, questo qua. Troppo lì. Ok, diamo. Che contali, eh? Voce. Bravissimo. Bravissimo. Bravo. Bravo, diamo. Super, bravo, Tommy. Presiti tempo, eh? Ok, all'inizio. Sì, facciamo a destra, eh? Avanti, bravo. Vieni bene, resta a destra, eh? Bravo. Gamba, ok. Lascia giù le mani, così è perfetto, Tommy. No, diciamo all'inizio. Questa un po' di più le vedi, Tommy. Bravo. Ok. Calenta bene, piccolo. All right. Piccolo, piccolo, piccolo. E mangi. Bravo. Guarda sempre il centro. Due mani. Due mani. Ok. Guarda al ticcio. Bravo. Ok. E riandiamo. Bravissimo. Bravissimo. E fai le figure per vede. Ok. Porta bene le redini. Un pochettino, bravo. Così, continua ad andare, prepara il cambio, e gamba, tutto, bravo, continua ad andare, continua ad andare, perfetto Tommy, bravo, ok, seguiti bene al centro, ok, tutto, bravo, mandi Tommy, aspetta, ok, iniziamo, bravo, uguale, prepara il cambio bene al centro quando sei lì, aspetta, aspetta, andiamo, all right, bravissima, mi lascia bene la gamba, bravo, accorcia, accorcia bene, accorcia le reghi, andiamo a scordare, aspetta, ok, mi lascia la mano, andiamo, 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 e stop, andiamo, all right, grande Tommy, rilassa tutto, perfetto, accorcia bene, bravissima, continua ad andare a fare, perfetto, continua ad andare a fare, per fare la scordata, ok, perfetto, aspetta, perfetto, rilassa le mani, ok, andiamo, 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 no, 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 mo, no, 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti.